Ti dico che se ci alleiamo possiamo vincere. Non vorrei essere sbattuto fuori. D'inverno l'acqua ghiaccia. Ed estate è peggio. Evapora. Se invece ti unisci a me... Se ti unisci a lui fai una brutta fine. Sei venuto a rovinarmi i piani? Questo è spionaggio politico. Potrei denunciarti. Potresti, ma non lo farai. Non sei leale. Da te, da un cane, non me lo sarei mai aspettato. Dimentichi che ora siamo in politica, gatto. Tutto è concesso ai politici. Tutto è concesso! Tutto è concesso! Sì, ma non sventolarlo al mondo intero. C'è ancora chi non lo sa. Non ti permetto di parlare così. Sono pronto a rinunciare a tutto pur di vincere. È opportunista! Sei pronto a rinunciare a tutto pur di vincere? Si capisce. Senza nessun rimborso. Basta con i rimborsi. Sono d'accordo! Basta con i rimborsi! Certo! Così se vinci sai che sei l'unico a rimanere in casa. E puoi fare quello che vuoi. Letteralmente quello che vuoi. Tu sei pericoloso, gatto. Rinunci alle comodità ora per stare ancora più comodo dopo, come in un 5 stelle. Albergo 5 stelle? Certo! Esiste qualcos'altro a 5 stelle? E chi ne so? Allora perché chiedi? Perché lo so che ti arrabbi. Ora scusatemi, ma vorrei riposare un po'. Sei stato fuori tutta la notte, vero? Ti ho sentito e ti hanno sentito anche i padroni. Tutti quegli urli inutili in piazza e per le strade. Ignorante, io scendo in piazza a manifestare. Manifestare la tua ignoranza? E tu manifesti di notte, quando non c'è nessuno ad ascoltarvi? Come nessuno? Tu mi hai sentito. Vedi che qualche scemo rimane ancora ad ascoltare? Anche questo serve. Serve sì! A farmi perdere la pazienza! Non volevo offenderti. Non volevi offendere me, ma offendi i padroni. Anche loro ti hanno sentito, e tu li hai chiamati scemi. Sei finito, gatto! I padroni non sono mai scemi. Almeno finché mi votano. Almeno finché mi votano! Almeno finché mi votano! Lo sapevo. Tu stai bene solo servito e riverito senza faticare. E poi vai a manifestare come un sindacalista. Ma che ne sai tu del lavoro? Meglio cambiare strategia. Pesce, tu puoi stare tranquillo. Ora c'è un altro candidato che vuole unirsi a me.